Canto Anch'io Canto Anch'io Ben trovati amici e amici a Canto Anch'io Ben trovati amici a Canto Anch'io Non l'avevo considerato, d'accordo ci proverò La geometria non è un reato, garantisci per lui Per questo amore un po' articolato, mentre io rischierei Ma il triangolo io lo riparei Perché non lo riparei Alessandro, Matilde e Federico Guardate questi baldi giovanotti che abbiamo trovato qui in Piazza del Pantano a Roma Matilde già ridacchi, allora il triangolo Renato Zero Vai Mati, vai vai vai, lanciati No, tutti insieme Il triangolo no, non l'avevo considerato Non ci proverò, la geometria non è un reato Garantisci per lui Per questo amore un po' articolato, mentre io rischierei L'angolo io lo rifarei Perché no, lo rifarei E questo? Tu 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 Questo era il tu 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 di Matilde, internazionale E questa è la versione italiana Ma a Brescia come verrebbe cantato il triangolo di Renato Zero? Allora, il triangolo no è el triangolo no Ripeti? El triangolo no A quel gire mi ha pensato? A quel gire mi ha pensato? Vabbè dai, che proverò Va bene dai, ci proverò Chi ripete? Vabbè dai, che proverò Bravo eh, sei cavata bene Con la geometria sa va mia in galera Certo, cioè un reato a Brescia, non so come tradurlo Con la geometria sa va mia in galera Con la geometria sa va mia in galera Firmete per lui, cioè garantisci per lui Firmete per lui Sì sì, la fai tu in francese poi Perché sto amore è un po' malurdo Perché sto amore è un po' malurdo Brava Mentre me rischiarese Mentre me rischiarese Ma el triangolo me el farese amore Cioè io lo rifarei Ma el triangolo me el farese amore E infine, perché no el farese amore Vai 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 che ci siamo, dai Che fai tu? Il ritmo Il ritmo Fai il ritmo vai Via Et il triangolo no Il dire è mia pensa Vabbè dai che proverò Con la geometria sa va mia in galera Firmete per lui Perché sto amore è un po' balur Mentre mi rischiarete Ma il triangolo mi farete amore Perché no? E farete amore Bravi ragazzi, vi vogliamo bene, applauso Grazie, un successone internazionale Sì, sì Il telefono libero che ti chiameranno per Sanremo Va bene, va bene, va bene Ciao, alla prossima Ciao